I cominciai. Poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno, e paion sia al vento esser leggeri, ed egli a me. Vedrai quando saranno più presso a noi, e tu a loro li priega per quell'amor che i mena, ed ei verranno. Si tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme, al dolce nido, vegnon per l'aere e dal voler portate, cotali uscir della schiera ovedido, a noi venendo per l'aere maligno. Si forte fu l'affettuoso grito. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tiniemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico, il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poich' hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlarvi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace coseguaci sui. Amor, calcor gentil ratto saprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancora m'offende. Amor, cannullo amato, amar perdona. Mi prese del costui piacersi forte, che, come vedi, ancora non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende, chi a vita ci spense. Queste parole, da lor ci fu il porte. Quando io intesi quell'anime offense, chinai il viso, e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse, che pensi. Quando risposi cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro, e parlai io, e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio. Ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, a che e come concedete amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me. Nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sai il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amore, tuaico tanto affetto, dirò come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto, di lancillotto, come amor lo strinse. Soli eravamo, e senza alcun sospetto. Per più fiate, gli occhi ci sospinse quella lettura, e scolorocci il viso. Ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia di viso, la bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fu il libro, e chi lo scrisse. Quel giorno più, non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse. E caddi, come corpo morto cade. Noi, non vi leggemmo avante. Noi, non vi leggemmo avante. Grazie a tutti.